Tu, Giovanni, eri l'unico fratello che potevo desiderare. Ti prego, venga sulla nostra famiglia, sulla mamma, papà e soprattutto su Leonardo, che lo amavi da impazzire, e il tuo nipotino preferito. Dovevi fargli da padrino, e adesso tu lo ci sei. Sono felice quando penso alla tua famiglia, perché sono fiera, fierissima, di poter dire che accanto a te non avresti potuto avere persone più pure. E poi penso a quel modo tutto tuo di raccontare le cose. Gesticolavi di continuo ed eri così buffa che in realtà non importava molto cosa stessi raccontando. Bastava guardarti e a tutti scappava un sorriso. E ti sento mentre ci prendi in giro adesso, ma noi te lo diciamo e ti vogliamo bene, tanto, tanto. Da quando era bambino amava stare in compagnia dei suoi meglio amici, da quando aveva i capelli lunghi, da quando girava con la BMX, da quando andava in oratorio. Leonardo amava il suo lavoro, i suoi colleghi lo ricordano per la persona che era, una persona che non ho mai sentito nessuno dire mi sta antipatico Leonardo. Leonardo stava simpatico a tutti, perché Leonardo era così, Leonardo era un collante per tutti noi. Personalmente di Leonardo ricordo quando mi diceva: Rudy, ma come si fa a stare una settimana senza gli amici? Io se non mi vedo una volta al giorno impazzisco. E io ridevo non appena ti vedevo, e tu anche, sotto i baffi. La tua risata era assordante. Per noi eri un faro nella notte, un leader, una persona decisa, tenace, responsabile. Non eri un ragazzo come noi, tu eri già un uomo. E avrei voluto condividere con te istanti e non ricordi, ma qualcuno non ci ha dato la possibilità di viverci. Ricky, insegnami ad amare come sapevi fare tu. Ti prego, Ricky, stringimi, abbracciami, baciami e dimmi ancora che sono la tua piccolina. Te lo prometto che io vivrò per te, vivrò per noi e vivrò per il nostro amore. Fai buon viaggio, piccola grande aquila.